Domenica 15 maggio è stata inaugurata la nuova fontana del Cervo alla Reggia di Venaria, rinnovata durante il corso dei lavori di sistemazione della Corte d'Onore della Reggia e presentata al pubblico con una spettacolare cerimonia. Dopo il complesso restauro finalizzato a riproporre il disegno originale, con gli stessi materiali utilizzati allora, il Teatro d'Acqua al 15 sera si è vestito a festa con abiti ricorrenti nel 600 e 700 alla Venaria Reale, con giochi di fuoco, esibizioni ginniche, danzatori e acrobati. Il numero di persone che si è messo pazientemente in coda è la nostra più grande soddisfazione, la dice lunga sull'importanza delle regge per il turismo. Queste le parole della Presidente della Regione Mercedes Bresso, in collegamento video dall'Expo Internazionale di Zaragoza, è avvertita degli oltre 7500 visitatori nella giornata di ieri. 9 metri d'altezza che possono raggiungere i 10 getti d'acqua posizionati in un'ellisse di 115 metri di circonferenza, che si colloca più centralmente sulla piazza rispetto a quanto non lo fosse in origine. Suggestive e maestosi invece i giochi di luce e musica che si sono intrecciati fino a tarda serata, con la sincronizzazione partendo dalla musica classica ed una chiusura in stile più giovanile con l'ombelico del mondo di Giovanotti. Giovanotti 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 Non me dico nel mondo! Non me dico nel mondo! Non me dico nel mondo! Non me dico nel mondo!